Cordiale saluto, ben ritrovati per quanto riguarda l'informazione su friulitv.net. Sarebbero in gran parte minorenni non accompagnati i protagonisti della maxi rissa verificatasi ieri sera nel rione di San Vito a Trieste. Secondo una ricostruzione più accurata fatta dalla polizia che indaga sul caso, dopo essere intervenuti ieri sera anche con i carabinieri, 3 ragazzi pakistani inseguiti da un gruppo di afghani minorenni avrebbero cercato di ripararsi in una struttura di accoglienza che si trova nei pressi. Da questa sono usciti altri giovani per difendere i 3 ed è nata una rissa che ha coinvolto una ventina, armati di spranghe, bastoni e uno in particolare di una pistola a giocattolo, priva però del tappo rosso. Intanto i 2 feriti, entrambi pakistani di 17 anni, sono stati dimessi dall'ospedale di Catinara, dove erano stati portati in ambulanza, feriti nel corso della colluttazione. Una persona invece è stata soccorsa questa mattina poco dopo le 7 a Roveredo in Piano all'interno di un'attività produttiva per un infortunio sul lavoro. Per caso in corso di accertamento è caduto da un'altezza di circa 3 metri. La persona è stata presa in carico dal personale medico infermieristico e trasportata in volo in codice giallo all'ospedale di Udine, dove si trova tuttora ricoverata. Un'altra persona invece è stata soccorsa sempre in mattinata per le ferite che ha riportato a seguito di un sinistro che si è verificato in località Dandolo, in comune di Maniago. Per caso in corso di accertamento si sono scontrati un mezzo pesante e un'auto. Di quest'ultima la persona alla guida è stata successivamente presa in carico e trasferita al vicino nosocomio in codice verde. E una persona invece è stata soccorsa dal personale medico infermieristico per le ferite che ha riportato a seguito di un incidente lungo la A4 nel tratto compreso tra Latisana e San Giorgio in direzione Venezia. Per caso in corso di accertamento da parte della Polstrada ha perso il controllo della vettura che stava conducendo finendo fuori strada, nessun altro mezzo coinvolto. La persona all'interno è stata presa in carico dal personale medico infermieristico e trasportata in codice giallo all'ospedale di Latisana fuori pericolo di vita. Chiudiamo qui questa edizione flash, ulteriori news come sempre sul nostro sito friulitv.net. Grazie per la visione all'ascolto, non resta che augurare a tutti voi un buon proseguimento di giornata.